Sono 103.000 in tutto, il 56% in più dello scorso anno. Stiamo parlando dei certificati di malattia arrivati all'INPS del Veneto per il solo mese di novembre, che superano di molto, anzi di moltissimo, le richieste del 2021. Erano 66.585 e sono in ogni caso superiori anche a quelle del 2020, quando erano 72.487. Si tratta di Covid-19 sicuramente, con la nuova ondata che colpisce anche il Veneto, ma anche e soprattutto si tratta di un potentissimo virus influenzale che ha ormai dimezzato gli studenti delle classi a scuola, i lavoratori delle aziende e perfino gli atleti, come nel caso della squadra di pallavolo di Conegliano, la Prosecco Doc Imoco, che con 3 titolari ammalate ha dovuto rinunciare all'imbattibilità perdendo la prima partita della stagione. Non succedeva da tantissimo tempo. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è martedì 6 dicembre 2022. La prima notizia del giorno riguarda l'influenza che colpisce scuola e lavoro. All'INPS, come abbiamo detto, 103.000 certificati di malattia nella nostra regione. A novembre quindi il 56% di dipendenti a letto in più rispetto allo scorso anno, al 2021. I medici parlano di pediatrie piene. La notizia sul Corriere del Veneto di oggi, in un articolo che fa il quadro a livello regionale e a livello di singola ULS. E allora vediamo il punto di Alice D'Este. Il boom rispetto allo scorso anno: i certificati di malattia arrivati all'INPS del Veneto a novembre sono stati 103.000, superando di molto le richieste del 2021, anche quelle del 2020, quando erano stati 72.487, quindi 30.000 certificati di malattia in meno nel 2020, anno della pandemia Covid, dello scoppio della pandemia da coronavirus. 1 milione di dosi di vaccino antinfluenzale a fine novembre. Sono state consegnate quasi 1 milione di dosi di vaccino antinfluenzale delle diverse tipologie. In totale ci sono ancora a disposizione 97.000 dosi residue. Accelerare le vaccinazioni, il ritmo è buono. Ad esempio a Padova ha ottenuto una dose il 15% della popolazione, ma i direttori generali delle ULS chiedono di stringere i tempi vista l'aggressività del virus. E c'è anche una polemica in regione proprio sui vaccini antinfluenzali, perché c'è chi dice che non ci siano. Lo ha fatto Anna Maria Bigon con una interrogazione in regione. L'assessora Lanzarin però sostiene invece che si tratti di una fake news, è falso, i vaccini ci sono. Quindi Anna Maria Bigon aveva presentato una interrogazione chiedendo: ci sono o non ci sono in Veneto i vaccini contro l'influenza, e ha poi dichiarato: le quantità fornite ai medici di base sarebbero scarse e non ci sarebbero neanche certezze in merito a ulteriori forniture. La replica dell'assessora regionale Manuela Lanzarin: nessuna scarsità di dosi, basta fake news che generano timori infondati. E anche il segretario della FIMG, la Federazione dei Medici di Medicina Generale, Maurizio Scassola, risponde all'esponente del Partito Democratico e dice: non ci risulta, potrebbero esserci dei problemi legati all'informatica, ma i vaccini li abbiamo, quindi questo non sarebbe un problema. Nel frattempo il Veneto resta ai primi posti in Italia per tasso di contagio da coronavirus. Lo dicono i dati della Fondazione Gimbe, che però sottolinea che stiano scendendo i nuovi casi. 577 i contagi registrati in Veneto ogni 100.000 abitanti. Rovigo è la provincia al primo posto in Italia con 911 casi registrati ogni 100.000 abitanti. Nel frattempo la copertura vaccinale con quarta dose in Veneto si aggira attorno al 27%. Questo per quanto riguarda influenza e pandemia da coronavirus. Voltiamo pagina adesso e proseguiamo con la rassegna stampa. Parliamo della politica regionale e in particolare del bilancio che arriva oggi in discussione a Palazzo Ferrofini, sede del Consiglio regionale, dove
si comincia con il primo documento della manovra, il documento di economia e finanza regionale, e la partita degli emendamenti. E allora sul Gazzettino di oggi leggiamo la notizia: bilancio, la contromanovra del Partito Democratico, addizionale IRPEF per aiutare sanità e famiglie. La proposta del PD è molto semplice: 200 milioni di tasse in più per sostenere trasporti, borse di studio e servizi per l'infanzia, 50 milioni di euro per i contributi per pagare le rette degli asili nidi più alti, altri 5 milioni per i centri estivi, 15 milioni di euro per non far pagare gli abbonamenti di autobus e di treni in tutta la regione agli under 14. Insomma, la proposta del Partito Democratico è di realizzare quell'addizionale IRPEF che Zaia quest'anno per l'ennesima volta ha evocato, questa volta con un'apertura a una vera valutazione. Aveva chiesto alle categorie e alle organizzazioni sindacali di esprimersi sulla possibilità appunto di aumentare l'addizionale IRPEF in Veneto. C'erano state delle aperture da parte anche delle categorie, ma alla fine Zaia ha fatto marcia indietro e ha confermato che non ci sarà alcuna ulteriore addizionale IRPEF in Veneto nemmeno quest'anno. E allora il Partito Democratico fa due conti e spiega quante e quali cose si potrebbero realizzare con quelle risorse che restano invece nelle tasche dei cittadini con i redditi più elevati. Luca Zaia è come Maria Antonietta, dice Vanessa Camani nella conferenza stampa che si è tenuta ieri a Padova nella sede del Partito Democratico. I veneti non ce la fanno più con il caro bollette, non riescono a far fronte alle rette degli anziani nelle case di riposo né a quelle dei bimbi negli asili nido, ma il nostro governatore ha lo stesso atteggiamento della consorte di Luigi XVI, totalmente avulso dalla realtà. Il popolo ha fame e non trova pane, dategli brioche. Questo è un po' il riassunto della conferenza stampa di ieri, in cui appunto il Partito Democratico ha di nuovo rilanciato la proposta di una addizionale IRPEF e ha presentato la manovra emendativa dell'opposizione, che in tutto consiste in 300 proposte di modifica del documento di economia e finanza regionale. Nel frattempo a Milano la Presidente del Consiglio Giorgia Meloni interviene in collegamento video al Festival delle Regioni, parla dell'autonomia e fa una precisazione molto importante. Dice la realizzeremo ma senza fughe in avanti, non lasceremo nessuno indietro. La Presidente del Consiglio dice serve un confronto su competenze e funzioni chiare. Quindi assolutamente vanno definiti in maniera prioritaria i LEP e solo dopo si potrà parlare dell'autonomia, che comunque non potrà dividere il paese. Il presidente della regione Luca Zaia dice non è la secessione dei ricchi ma il compimento della Costituzione. Voltiamo pagina, parliamo sempre di politica. I congressi della Lega, un partito dove se le stanno suonando di santa ragione. Ci si avvicina all'Election Day, allo scontro finale e quindi alla conclusione della prima fase congressuale con l'elezione dei segretari provinciali. Ebbene, si litiga perfino su chi ha vinto. Il nuovo segretario del Polesine nella provincia di Rovigo è infatti conteso tra Zaiani e Salviniani. Guglielmo Ferrarese, ne avevamo parlato ieri, è stato eletto segretario della Lega in Polesine, continuando di fatto a ricoprire lo stesso ruolo che ricopriva prima, cioè quello del commissario provinciale. E insomma la domanda è: parliamo di un seguace di Zaia oppure di Salvini? Insomma, chi ha vinto il congresso a Rovigo? Non è dato saperlo, almeno a giudicare dai commenti antitetici, scrive il Corriere del Veneto, a microfoni spenti dalle due parti, ma anche dalle foto di rito con l'esponente di una o dell'altra componente abbracciato e palesemente soddisfatto con il Ferrarese, il neo segretario appunto in questione. I salviniani da un lato fanno notare che la nomina a commissario provinciale a suo tempo arrivava dal commissario regionale Alberto Stefani, che peraltro ha presieduto quel congresso in provincia di Rovigo, essendo stato eletto in Parlamento proprio nel Polesine, e quindi insomma se il commissario era stato scelto dal braccio destro di Salvini in Veneto non poteva che essere e non può che essere considerato un salviniano.
Dall'altra parte c'è chi lo definisce uno zaino di ferro, uomo di fiducia di Cristiano Corazzari, assessore regionale alla cultura, e quindi insomma non si capisce. Questo naturalmente ha un peso perché al congresso regionale naturalmente i 18 delegati di Rovigo voteranno e dovranno naturalmente decidere da che parte stare, se dalla parte di Salvini oppure dalla parte di chi lo sfiderà naturalmente. E quindi in Veneto della componente che fa riferimento a Luca Zaia. 18 dicembre, ipotesi election day per Padova e Verona, le province più agitate in subbuglio, appunto soprattutto Verona e Padova in vista dei congressi. Le due polveriere le definisce il Corriere del Veneto. Nel Trevigiano sono 4 le candidature possibili, invece a Padova abbiamo Michele Rettore, Nicola Pettenuzzo e Marco Schiesaro, questi i possibili candidati su Padova. Insomma, si continua a litigare nella Lega e appunto non c'è chiarezza nemmeno su chi vince i congressi. Ci spostiamo a Venezia invece, dove parliamo della tassa d'ingresso nella città storica. La notizia sui quotidiani del gruppo Gedi: ticket via alle osservazioni, Brugnaro apre un portale web. Da oggi fino al 7 gennaio cittadini e associazioni potranno dire la loro opinione sulla tassa d'ingresso a Venezia. Le opposizioni sono critiche, questo fin dall'inizio, la giunta è in difficoltà, la proposta traballa, dicono appunto le minoranze in consiglio comunale a Venezia. Adesso c'è anche il no, tra l'altro, della municipalità di Venezia, Murano Burano, che chiede al Consiglio Comunale di non approvare il regolamento del contributo di accesso e di avviare una consultazione più ampia con i cittadini. Questo è quanto contenuto nella mozione approvata dalla municipalità appunto di Venezia con il voto di PD, Verde Progressista e Venezia è tua. Tra le motivazioni, l'onere per i residenti nel comunicare l'articolato regime di esenzioni ed esclusioni per parenti e amici non residenti. Insomma, la municipalità si è già espressa, ma da oggi con il portale web che aprirà alle 12, così ha annunciato Brugnaro, si potranno esprimere tutti i cittadini veneziani. Infine, l'ultima notizia di oggi riguarda la Marmolada, la troviamo sul Gazzettino. Si era parlato in questi giorni di un'apertura dello sci sul massiccio delle Dolomiti, invece slitta l'apertura delle funivie per il ghiacciaio, si scia a Cortina e ad Arabba, ma per la Marmolada si puntava all'8 dicembre, ma ora il direttore Pomarè dice rinviamo al 22 confidando nelle nuove nevicate, perché l'imbiancata di queste ore non basta per far partire la stagione sciistica sull'intera Marmolada dal Ponte dell'Immacolata. Come annunciato ieri, infatti, è stato fatto il punto sulla consistenza della neve ed è stato deciso di modificare le date sul sito del consorzio Dolomiti Superski. Fino a domenica si prevedeva l'apertura da giovedì di tutti e 5 gli impianti, al momento invece slitta al 22 dicembre l'utilizzo delle 3 funivie che portano al ghiacciaio, mentre oggi verrà deciso se confermare se da dopodomani sarà attivo il funzionamento della seggiovia e dello ski lift. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto, a tutte e tutti voi una buona giornata.